Si è conclusa nella sede di Catania dell'Assemblea regionale siciliana la giornata del Presidente della Regione Renato Schifani, in occasione delle celebrazioni per la festa di Sant'Agata. A ricevere il Governatore, il Presidente dell'ARS Gaetano Galvagno, presenti anche il Vicepresidente della Regione, Assessore all'Agricoltura e alla Pesca Luca Sammartino, l'assessore all'economia Marco Falcone e vari deputati regionali e nazionali. Schifani e Galvagno hanno sottolineato la forte sinergia tra il governo regionale e il Parlamento siciliano. Il governatore ha manifestato il suo apprezzamento per la festa della Santa Patrona, assistendo con il presidente dell'ARS al passaggio della processione lungo la via Etnea. La festa di Sant'Agata torna a essere un momento di entusiasmo e di grande partecipazione di popolo dopo il periodo della pandemia che ne aveva impedito la celebrazione nella sua classica veste. Ho apprezzato le parole dell'Arcivescovo Renna con il suo richiamo al principio della legalità anche in queste giornate particolari, facendo riferimento ad esempio come il giudice Livatino e padre Puglisi, ma anche alla povertà che attanaglia tanti siciliani, ricordando l'impegno di Biagio Conte. Non possiamo non tenere conto inoltre della sferzata rivolta alla politica affinché si attenga ai principi di trasparenza. Questo quanto dichiarato dal Presidente della Regione siciliana Renato Schifani al Comune di Catania durante la festa della patrona Sant'Agata.